Musica Cari amici benvenuti in questa nuova puntata di Minecraft Eccoci, perchè? Nella Birchimap Perchè di nuovo qui? A grandissima richiesta, rieccoti nella Birchimap Siete veramente cattivi però Grazie a tutti Ma possibile? Quante richieste di continuate la Birchimap? Continuate la Birchimap Perché? Perché? Ah per poi, mentre ero in questa bella stanza Ho scritto un'altra poesia E quella proprio lì davanti a te Quale? È una torta questa? Naaah, mi ha finito la torta Nel cesto centrale Nel cesto centrale Quello lì, quel, sì Hai scritto, cosa hai scritto? Dirci gentile Ma per, non dimmi che hai scritto un'altra poesia Sì, sì Perché? Tanta gentile, tanto bianca pare La Birchimap Che sta nella foresta Che guardarla per me è una gran festa Ed è non si può non arrabbiare Ma perché scrivi ste cose? Che poi piacciono altre le tue poesie Grazie a tutti Ma me lo spieghi? Come ti è venuto in mente a scrivere anche un'altra? Dove sei? Eh, mi devi trovare Dove sei andata? Ti hai nascosta? Ma che? Ma non sono tornata indietro Ma dove sei andata? Io ti consiglio di prendere la cetta e di pensare La cetta, sì La cetta No, non ci sono No, no Non si sbircia Non si sbircia E dove devo andare? Che ne è stato? Posso distruggere queste così Cia, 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 cia Non si rompere Non funziona Peccato, dovrebbe aggiungere come nuova catisca di Minecraft Mi dispiace, non funziona Dove è la porta? Non c'è la porta Se ti ho detto prendere la cetta La cetta Allora distruggi tutto Ora Distruggi tutto Con parsimonia Con parsimonia Di qua Di qua La porta Di qua Di qua Con parsimonia Ho capito Sto distruggendo La porta Dove? Con parsimonia Ehi, ingegnente Mi stai un po' esagerando Verrei pulito per questo Sono libri tanto Ma come sono libri tanto? Non li stai neanche prendendo Hai detto distruggere Cosa distruggo? Distruggo Ah, sotto il cesto Sotto il cesto Sei fissata con i cesto tu Sotto il cesto c'è sempre qualcosa ultimamente No, qui non c'è niente Non ti ho messo niente sotto i cesto Cosa ci hai messo? C'è un qualcosa che deve farti capire Che Cosa? Cosa? Non noti proprio niente di strano Cosa c'è di strano? Che colore sono le liberie sopra? Le liberie sopra sono di OAC E il pavimento invece? Torni in tre punti e di spruce Ecco Quindi Ah Quindi qui c'è qualcosa di strano? Direi di no Che cattiveria Qui c'è qualcosa di strano? Direi di no Allora non è vero Qui c'è qualcosa di strano Foda C'era anche prima qualcosa di strano Se guardavi c'è un colore diverso Si vedeva Pensa che tu distruggessi tutto La razza di sbirciatore folle Aspetta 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 Allora Questo è simmetrico Eh? Ah Simmetrico bellissimo Anche la distruzione Ho fatto Di qua devo andare? Va bene Ho distrutto tutto E allora È meglio È meglio allora Scusa Sicuro guarda Come premio Ho fatto bene Eh vedi come E ho fatto un grazie Ma figuri Visto che ho fatto bene Guarda quanti bel minerali Che ti ho lasciato Ma non te l'aspettavo Perché avrei distrutto La libreria Eh non so perché Ma un po' ti conosco adesso Oh scusa ma Il blocco che ho distrutto Per terra Che cos'era? Una libreria Era una libreria Eeeh Infatti è di un colore diverso Non riesco a pretenere niente Cosa posso buttare? Delle rose? Tanto non mi interessa Non buttare le mie poesie La fonte di ispirazione Ma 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 Adesso non riusciai più A scrivere poesie sulle birce Ok mi serve anche il ferro? Ma come vuoi E non voglio scrivere poesie sulle birce Bruciò felice In un campo di grano Ma poi mi accorsi Che ero tulipano Sì ho capito Sì no ma Non brucia bene Come la bia Ma quanti oggetti Devo avere Mamma mia Ok finalmente Ok Quanti oggetti inutili Un altro piccone No i cartelli Lo sono in Siburbia Cosa butto adesso? Cosa Cosa è che non mi serve? Cosa non mi serve? Le tue poesie le butto Lascia le tue poesie Che ho E il carbone butterò Mamma mia Ok Finalmente Ok così Impari su Cosa? Dai Ho due ore a sistemare L'inventario Me lo potevi dire Io non prendevo Quei Dai Ristruggi le mie librerie Vabbè Andrò avanti con il tono E gli stuzzicadenti E le birce No che schifo Perché Proprio quella Dovuto lasciare No Ho un'idea Via L'unico modo Per salvare qualcosa Da distruzione Insomma qualcosa È morto lo stesso Buonanotte Al piano di sopra Grazie Grazie Buonanotte Sei Cosa Qualcosa Da riporre Dai La beffa Grazie Ripongo qualcosa Lo stesso Gnam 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 Perché Io non dormo Perché l'hai buttata via Almeno ce l'hai io di nuovo Non dormo davanti a una birra Mi faccio orribile Mi guarda Vai a dormire Vado Vai Buonanotte Buonanotte Dura la notte da queste parti Eh che dura Sai perché dura Perché ci sei tu da qualche parte nascosta E quindi potevo stare avanti all'infinito E non passava mai Lo sai questo Eh vabbè Ok Hai letto il cartello Eh Qua Eh no Vabbè Vai No Ho paura Ho paura Devi passare Allora io cercherò di evitare quelli gialli Almeno quello Ok Dai Dai piano Sì No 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 Non per me No Proviamo di qua Di qui Sì No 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 Ok ho capito Ho capito Mi mani fregami È cucciolo che hai venuto a trovarti Era cucciolo È cucciolo Fa vedere Cucciolo Ho un'idea Andiamo su quelli gialli Mi volevi fregare Uh patate Io ce l'ho sempre di fregarti Patate Non sono così cattiva come credi E ora devo andare È che mi disegnano così Uh No No Ma era giallo Sono sicuro che fosse giallo Oh spada Spada Aspetta Ma era su quello giallo Ah no Forse avevo sbagliato Non lo so No Non è vero Aglio Aglio No no Toppi Toppi No basta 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 Perché Perché Ringrazio che sono creeper E si esplodono subito Senza farne spawnare altri all'infinito Perché Allora Giallo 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 No Ma questi gialli sono buggati Sono buggati Ok la faccio di corsa Ok la faccio di corsa L'unica cosa che mi viene in mente Guarda quanti Guarda quanti Complimenti Sì ho preso Penso Penso tutti Ok Ok se ti sei chiesto Con servizio Il plenito d'oro La risposta è All nulla Li ho messi Solo per defistarti Perché Perché Ho perso anche due ore Scusa ho perso due ore A sistemarmi l'inventaglio Ti tengo tutti Sono quelli giallo E quelli No Dai Che bella stanza Mi piace Il mio giardino sotterrano La strada della grazia Ok Una cosa schifosa Scala della battuta Sì pura simmetrica Oscena proprio Scala della battuta Ok Andiamo di qua Beh promette bene Promette bene Eccoci qua Allora Complimenti Oh bene Ecco la strada giusta No non è bene Gne Dove devo andare Ci sono tre strade Mi sembra No E vabbè Per la tua contentenza La strada della grazia rosa Anche a centrale Sicuramente voglio evitare Quell'altra Ti sembra Forse una stanza adatta a te No Ti sembra una stanza adatta a te Che schifo Se vuoi prendere il cappellino Agli stivali Non te li ho dati No Non credo Lo farò mai Posso bruciare No Posso usare una scipa Una scipa in still Non esistono Una vera scipa in still Non ci sono scipa in still Vedai come danno fuoco La lana Devo C'è qualche passaggio segreto No C'è Posso distruggere Mi dai un secchio d'acqua Niente Neanche una bustina di sabbia Vai Che schifo Dai Dai ma è ripugnante È bellissimo Dai Sono anche tutte messe brutte Mamma mia Sì L'ho messa peggio che potevo Ti piace Questa sarà giusta Sì Che schifo Ah no Neanche fa Ok Roba buona Ok Mi hai dato tutte cose doppie Grazie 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 Così ho l'album doppio Ovviamente Ah che schifo Sì Sì Giusto Giusto Meglio Meglio Che schifo Che schifo Vieni qua Vieni qua Oh Almeno Non ti conviene Non ti conviene Non ti conviene Dai cadi Te l'ho messa apposta Esiste un modo semplice di passare Sì Mettendo le birce come fronte Ok Puoi scavare Ma non buttare giù la miniera Quindi con parsimonia Posso buttare giù Le birce No non puoi No non puoi Non hai la cetta Non ho la cetta Dove stai andando Non so Dove devo andare Di qua Con parsimonia Con parsimonia Non devi perdere di vista la strada Questo guarda Questa è parsimonia La mia spada Quindi vado in giro Con parsimonia Non mi ha nominato parsimonia Perché mi hai fatto passare Di qua Tra l'altro Non mi piaceva Come sta Tu mi hai detto Che andavo di là E ho detto No con parsimonia Sì con parsimonia Vabbè Ora non è che devi andare A sbucare No Ma perché questa cosa Passimonia Indicami la via È un gatto Passimonia È un gatto Passimonia Ok ora bisogna Che l'ave è finita Ok ci sia Bene Eccoci qua E posso Ma perché No non puoi No cos'è La via delle birce Cosso via C'è di corsa Di corsa Mia Mia Non mi piace Non mi piace Ti conviene pestarlo Col bottone Perché Ti conviene Perché Ti conviene sempre Pestare il bottone Ma no Non è detto sempre Di solito Sono delle porte Che sono chiuse Dato che sono chiuse Io vi saluto E E non va da nessuna parte Ah Che cattiveria Non mi piace Sta mappa Mai è piaciuta Ma io Non c'è niente Ti tocca Devo per forza Ti tocca Ok Via Mi è arrivato qualcosa Mi sembra No Già Marta Era già Marta Sulla zombie Era già Marta Sono zombie Ma cosa mi è arrivato Dove preoccupare Una sca Ah Grazie Non basta Non basta Devo tirare giù tutte Sì Perché No No patata Patata Aiuto Non stai molto bene Mi sa No Non tanto Dai Una pozione Di Una pozione Di vita Ho mezzo cuore E non ho intenzione Di smettere Dai Che cosa Hai un cuore Sei contento No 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 Ciao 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 Un osso Osso Buono Non c'è la scala Niente scala Non mi hai dato la scala All'occhio di ragno Si può fare merenda Quante me ne servono ancora Almeno ancora una Quindi solo due di queste porte Ce l'hanno Dimmi Ah non mi frega Che è questa No Che c'è E trendy Con i pantaloncini Scarponcini Da sci Pronto E sciare Fortuna massimo Ovviamente Va questa e questa Ok No Un creeper Su ragno Aiuto Non mi hai dato La seconda scala Dai Pare di no Pare di no Come Non posso Non mi hai dato La seconda scala Perché sono una bifidona Ma come ci arrivo Non c'è niente di qua Ma magari Magari ti sei perso qualcosa Cosa mi sono perso Chi ti ha dato il ladder Chi mi ha dato il ladder Questo Di nuovo Forse Ma già Marta Sono tutte In te la memoria Stavo Forse è già Marta Quella che dispensa le scale Aia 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 Grazie Grazie Sono la scala Senza niente Ma riposta Ma scusa Ma ti sembra normale Io scelgo questa Mi sono fatto tre porte Per niente Per rischiacciare Quella dell'inizio Sì esatto Giangestrillo Ok Mi sento un po' come Giangestrillo In alcuni momenti Ok Siamo Siamo alla fine Ok Più o meno Questo devo schiacciarlo No Di nuovo Dai Ma io sa che devo schiacciarli Che sono buoni Sotto quelle all'inizio Delle stanze Sono le spawn point Dai dai Che ho fatto apposta Per te sta cosa Sei stato bravo Grazie Grazie Vediamo se trovi La tua ricompensa Tanti libri Tanti libri E Buonanotte Se non è solo conto De pecore Buonanotte Notte Sogni pecore Si aspetto Alla fine del mondo Comunque contiamo 259 pecore 143 pecore Nella lava Ma caro È bello L'ho steccato Nel tanto strato Nella lava Allora Quando sei pronto Il destino Ti attendi Ok Andiamo Indietro non si torna Sicuro di aver Stavolta la ricompensa Ah non l'ho presa Non l'ho preso niente Eh infatti Aspetta c'è qualcosa Il call Attento Ah no c'è della roba No Non sono diventata Quanta roba Non la volevi Restare Ricompendendo Sì Ho vinto Ok grazie All'usate con questa puntata Ho vinto Quindi non vedo Perché continuare oltre Guardali quanta roba Grazie Cosa mi hai scritto però Non sono improvvisamente Diventata buona So solo che avrei bisogno Di un piccolo aiuto Buona fortuna Po' scritto Ma attento al bottone d'oro Sai cosa fa Quindi se Perdi questa roba Sono problemi Se vado su quello Mi toglie l'inventario Ho perso Esatto Sono problemi tuoi Se ci vai Quindi Non è gentile Ho la patata Finché ho quella Nell'inventario Non perdo Non andare sul bottone d'oro Sei spacciato Vai avanti Così come sei Allora cosa posso fare Allora intanto Mi prendo queste cose E me le bevo Ah che sete Che sete Quanti mi danno di punti Ma non troppe credo Ma grazie Non potevi fare un tastino Che mi dava 200 livelli Alla volta Ti piacerebbe Mi piacerebbe sì Ma no Non sono diventata mica Improvvisamente buona No mai stata Dai Ma è stata Io sono cattiva Sì è cattivo anche questo Quanto ci vuole Mamma mia Ok Ci siamo Ok cosa posso usare Incanta la patata Cosa me ne faccio Incanta la patata Sì patata Con Uber power Infinity spine La patata con le spine Vince sempre lo stesso Allora No Voglio farvi sbagliare Spada Spada potenziata Facciamo una spada Con Con Cosa faccio Sharpness Sharpness Vai con la spada Sharp Ok Spada potenziata Poi cosa posso potenziarmi L'arco Ho delle frecce Però non lo so C'è qualcosa di buono C'è un power Power Si è tutto buono Non ho messo niente Che non sia buono Poi Ecco la diamond Questa Cosa ci metto Ci metto Cosa mi lanci Blast Smite Che protege Cosa mi dai contro Ma metti tutto Ma che dite che Così dirmelo Ma non ti dico niente Spine Così vado addosso ai nemici Li faccio male Non lo so Vabbè proviamo con tons Così chiunque Mi venga addosso Costa 18 Avevo 18 Almeno l'ho usato al meglio Bene Posso dire di averlo usato Al 100% I livelli che mi hai dato Eeeh Perfetto Via via tutti questi libri Ma no Via ho detto i libri La patata la porto sempre con me E qua Siamo pronti Andiamo Qual è Cosa devo fare esattamente Sicuro di volerlo sapere Sei pronta Ho preso tutto Spe Spe Vai Via Bene Male Male Te l'avevo lasciato un suggerimento Si te l'avevo lasciato Che suggerimento Eeeh Fattotto Te lo rivelerò più tardi Che suggerimento vi hai dato Attiva la leva Attiva la leva No No Andiamo E ciao Come è venuto in mente Ciao Mico Weeder Che suggerimento vi hai dato Un quadro del Weeder no E come mi poteva venire in mente Se mi mettevi un quadro Di un creeper In una vasca da bagno Mi aspettavo un creeper In una vasca da bagno Eeeh E' un buon suggerimento effettivamente Lo fai in dare la possibilità Sulla prossima volta Grazie di avermi dato Una buona ricompensa Questo fa male Se ci siamo Ci siamo No Sto andando su Sto andando su Sei bravo bravo Weeder Impegnati Impegnati Vai giù Giù Vieni qua Ammazzalo Weeder non stai lavorando bene Ti ho destrato male allora Perché io conto Aia Torna stai qui Stai qui Stai qui Vieni qua No Sei stato troppo bravo Eh Sai perché Che cui paggerò peggio Eeeh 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 Avevo detto che bastava Questa avrei vinto subito Tanto c'è qualcosa di peggio Del Weeder in questa mappa Ok Come c'è qualcosa di peggio Cosa c'è Cosa hai preparato Lo vedrai Cosa hai preparato Un rotolo di carta igienica Che non finisce mai No un rotolo di carta igienica Che sputa birce Ok Eeeh Adesso Esci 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 Si Eeeh Non c'è modo C'è c'è Esco Guarda tutti gli oggetti Che ti ho dato Mi hai dato Non ti do mai gli oggetti Un piccone di diamante E cosa si scava con il diamante Il pavimento Tutto Sei pazza Magari non proprio tutto Questo Questo perché è strano Oh no Volevi fare gravi Volevi darmi il gravel Sì Io che ti do del gravel Guardi il gravel è vero Allora andiamo di qua Andiamo di qua Questo Non commettere di la birce Ma è che mi sembra Questo perché è appuntito Proviamo Vedo proprio queste punte Che sporgono Proprio minacciose Mamma mia quanto è lento Potetevi darmi quello di Ultimate Monument Che è molto meglio No Ok Tu ci giusto Visto Giusto Perfetto Sei qui perché hai battuto il boss Vero Vero Sì Altrimenti ti rimando indietro a calci Adesso ci servevo l'intuizione Di dire ma se scaviamo Tutti i blocchi d'ossidiana Guida aspetta un attimo Esatto Ok Se sei qui onestamente In diritto Oh grazie mille E ciao Ciao E ciao Finalmente Finalmente No Finalmente No No Ok Allora che stai facendo Niente Allora siamo arrivati qui Se tu muovi sta Cosa Cosa è sto coso È un'anticipazione Di quello che vedrai Nella prossima È questo peggio del weed È il peggio del weed No ci sono staccati Abbiamo scoperto Che l'acqua È il più potente Veleno E scollante Di tutti i tempi Ok stiamo attenti Ma basta La smetti La smetti Un cuore Un cuore Di diamanti E patate Che è asimmetrico Però Ma niente Era così Dai Non è che Tutto aveva un senso Giustamente Anche se testifichate Su Batman E se va a capire No Quanti Ne stai facendo Grazie È finita la B&C map No Cioè questa fine No Solo se voi volete Che la continui Non ditele di continuare Tra l'altro Abbiamo scoperto Grazie a voi Che questo è il nostro Millesimo video Non ci riusciamo veramente a credere Abbiamo fatto mille video Siamo veramente contentissimi Perché li abbiamo fatti Per persone speciali Come voi Vogliamo ringraziare tutti voi Perché sappiamo che sono anche Alcuni folli Che hanno cercato O stanno cercando Di guardare Tutti i nostri video A partire Dai primi Ma grazie In ogni caso A tutti Che cercate Ogni giorno Di vedere Il nostro video Delle 5 e mezza Grazie davvero Siamo contentissimi Mille video Sono tanti Ne vogliamo fare Ancora un'infinità Speriamo che Vi sia piaciuto Questo video Più di quanto Sia piaciuto A me Giocarlo Guarda quanti Batman È vero Vedi che mi distrae Sta storia Via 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 No non provare Non provare Guarda I Batman Stanno uccidendo I testificate Sono pericolosi Grazie a tutti Per averci seguito In questa puntata E ho paura adesso Perché meglio si chiude la porta Che Vedete ci state seguendo Aiuto Buon millesimo video A noi Grazie a tutti Per essere stati con noi Grazie Tutti questi video E Alla prossima Con Yeah Call love Ciao Bye Yeah Mezza Cuore Mw кто Cent